È la notte degli esami per il Napoli, per confermare che il primo tempo di Pescara è stato solo un brutto ricordo. Per il Milan, che pur in un periodo di grande cambiamento vuole continuare a sorprendere, centrando una vittoria che al San Paolo manca da quasi 6 anni. Stadio San Paolo, seconda giornata di Serie A Team. Benvenuti a Napoli-Milan, il big match di questa seconda giornata che si è aperta oggi con il match delle 18, con il successo della Juventus 1-0 contro la Lazio. Via, si parte con Koulibaly. Gulam, Mertens, posizione regolare, Mertens piazza al destro, palo, poi Milik. Eccolo il primo gol con la maglia del Napoli di Arkadiusz Milik. 18 minuti sul cronometro e avanti il Napoli. Al posto giusto, al momento giusto. Isai. Mertens. Calcio da fermo, ancora Donnarumma. Poi Milik. Bravo Milik. Di nuovo Donnarumma. Caglie con il colpo di testa. Ancora Milik. 2-0 Napoli. Una prima al San Paolo da sogno. 2-0 Napoli. Sovrasta Kuzka, gira alla grande, dove Donnarumma non può davvero arrivare. Si riparte con il primo pallone gestito dal Milan. Suso, tutto regolare. Niang, salta Isai. Niang, è passato Niang in area di rigore. Il cross che diventa un tiro, bucato Reina. Il Milan torna nel match con Bae Niang al minuto 51 e 2-1. Match che si riapre. Napoli che protesta per il fallo al centrocampo. A sostegno Abate, area di rigore, il cross. Arriva Bonaventura che non calcia, lo fa ora, chiuso. Poi Suso raccoglie, Suso con il sinistro. È una magia quella di Suso. Il gol del 2-2. Il Milan ha ripreso il match. Zielinski va da Mertens, si rinnova il duello con Abate. Mertens prova il destro, Donnarumma. E poi Caglie con, ancora sulla respinta. Arriva il gol del Napoli, il gol del nuovo sorpasso. Mertens fa quello che vuole, Mertens fa quello che vuole. Giallo per Kuzka, si prende il secondo giallo, che vuol dire rosso. Niang mette giù Reina. Niang è già ammonito, giallo più giallo vuol dire rosso. Insigne, il pallone dentro e con le mani romagnoli. Caglie con, fa 4-2. È stato assegnato il gol e ammonito Romagnoli. Ecco la parola fine, vince il Napoli 4-2.